L'esercizio per ridurre la tensione a livello dell'articolazione temporomandibolare in pazienti affetti da bruxismo o da problematiche di lussazione appunto dell'articolazione temporomandibolare o di click mandibolare è un esercizio tanto semplice quanto fondamentale. L'esercizio consiste nel prendere coscienza di come si hanno i denti e la posizione che hanno le due arcate. Ci si renderà conto quanto spesso esse siano a contatto in questi pazienti. Di conseguenza l'esercizio consiste nel chiedersi e porre attenzione sulla posizione dei propri denti. Ci si renderà conto che tante volte al giorno questa persona tiene le due arcate a contatto, quindi serra i denti, quindi aumenta la tensione a livello del condilo dell'articolazione temporomandibolare. Tale esercizio consiste semplicemente nel liberare dello spazio, nel creare dello spazio tra le due arcate, senza necessariamente aprire la bocca, ma, come nel mio caso, anche a labbra chiuse, mantenere del leggero spazio tra le due arcate. In questo caso l'articolazione temporomandibolare non risulterà impattata, ma soprattutto la muscolatura che interviene nel serramento dei denti non agisce all'interno dell'articolazione temporomandibolare, causando ciò che ricrea la sua disfunzione, cioè lo scivolamento in avanti del menisco rispetto al proprio condilo e di conseguenza nell'apertura le eventuali clicche, oppure problematiche di acufeni, sibili alle orecchie, emicranie, dolori lungo il decorso del nervo trigemino, eccetera. Di conseguenza molto semplice, molto veloce, senza alcuna fatica, chiedersi come sono posizionati i propri denti. È necessario ripetere questo esercizio tante volte al giorno perché altrettante volte noi serriamo i denti nell'atto di deglutire nella normale fisiologia. Di conseguenza, per riprogrammare il nostro sistema nervoso e la nostra fisiologia, la nostra funzionalità, è fondamentale ripetere questo esercizio altrettante volte al giorno. Se ti è piaciuto questo video, non dimenticare di iscriverti al canale, cliccare su mi piace o condividerlo con chi vuoi. Inoltre, puoi lasciare un commento per qualunque informazione. Visita il mio sito per scoprire in quale altro modo posso aiutarti.